Il quinto concorso, la donna Luciana Salvino Ciao a tutti, sono Salvino Luciana, ho 38 anni, sono nata a Genova, l'ho vissuto per 12 anni e per la mia famiglia ci siamo trasferiti in Alessandro Stasera vi voglio proporre la stessa canzone che ho portato al casting della corrida e cioè Sally del mio mito Baskolossi nella versione di Fiorella Magnoia Mascolo Stasera vi voglio proporre la stessa canzone di Fiorella Magnoia Salute Stasera vi voglio proporre la stessa canzone di Fiorella Magnoia worrisp車 Stasera vi voglio proporre la stessa canzone Yeah 2 Grazie a tutti. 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 Maestro, io la riproporrei questa canzone. La faremo la prossima volta. Non è preparato il nostro maestro. Non è preparato il nostro maestro. Noi gli facciamo un in bocca al lupo, veramente. Grazie di essere stata in nostra compagnia. Grazie a voi. Ciao Luciana. Ciao. Ciao ciao. Io vincitore di questa ottava puntata. Vince. Ciao. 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 Capitanati dal nostro Michele Pane che abbiamo in collegamento.